Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in una puntata di The Banding of Isaac Afterbirth Plus Io sono Ser e benvenuti nel mio canale Ci dobbiamo riprovare, lo sapete no? Lo sapete no? Entro 20 minuti Crediamoci, cerchiamo una run Che sia degna di tale nome Degna di tale nome ho detto Degna Degna di tale nome ho detto Come lo fa partire Tipo nel basement Senza tutti sti campioni magari Mi piacerebbe avere la mappa Così, me la butto lì No, non mi piace sta run No, no, no Magari è la run della vita Però no, troppo lento Attenzione Questo è un buon oggetto Se evito di rirollarli a caso Chiaramente Ah, c'è qualcuno, ok? Pensavo di essere solo Tu sei svegliato molto dopo Sti agevolo E probabilmente non c'è niente in quelle stanze Che ti dovi E invece per forza c'è qualcosa Ok Ecco, se fosse pregna di cuori Questa run Potrei già scendere Ma non lo è Comunque è difficilissimo Scendere al primo piano È uno dei migliori mostri Che poteva capitare HP Ok Ci siamo Potremmo essere in bolla Uh, due basement di fila Uh, attenzione Merda Fai attenzione A quello che fai Per il tuo sacro cielo Di nanto Cagalo Cagalo Non c'è neanche le chiavi Ma dai Ma dai Niente niente Sei stronzo Così Tutto lì Magari no Però Mi sembra Bomba Mi serve una chiave No, seriamente Cazzo Qua mi devo avvicinare Veramente tantissimo Per far fuori questi Niente eh Grazie Quarkotanger Dammi un oggetto Figo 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 Mi servirebbe la mappa Ti aspetto Tutto qui Ce la fai Prenderlo Oh cazzo Uno Mi sa che non funziona Questo sparo Oh si Fighissimo Il raggio viola Mappa Tanto lo sapete Che la uso Per sbaglio Tanto lo sapete Ma vai a fare in culo Ho preso più danni da te No Mi rifiuto 5 minuti Eh Siamo veloci Dovremmo essere già da mamma A quest'ora Niente Touch Quando tocchiamo Scorreggiamo Ma lo faccio giusto Perché non mi ricordo esattamente Quanti HP E uno L'ho appena perso Vedi che devi fa C'era un cuore nero Vero Non l'ho visto solo io Vabbè Tanto mi devi colpiggia Se è capito Invece no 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 Fatemi prendere un cuore nero Ma finiamo Sto stanza in fretta E scusate ragazzi Ma credevo Un'altra volta Di Fosse Mio figlio E basta Però Eh sì Subiamo 8000 danni Rientriamo un attimo In concentrazione Allora Labyrinth XL Ecco qua Sarebbe molto gradito Trovare subito La strada giusta Esatto Mi sta benissimo Mi sta benissimo Devo andare da Delembe Ricordiamocelo Fuori No Va benissimo Allora Allora Tanto danni riprenderemo Merda Troppi danni riprenderemo Nooo Sbagliare strada così Nooo Eh vaffanculo Cazzo così No però Ho subito più danni in questo piano Niente cuori Niente cuori per noi ragazzi Scusate Mi sono perso qualcosa Dammi le due Ma vaffanculo va Eh vabbè ma cazzo Però Eh vabbè la moriamo Tu sei stronzo Da 1 a 6 stronzo Non riesco a tenere il cuore Più di un secondo Eh vabbè Vaffanculo C'è gioco di merda Ci riproviamo Tanto 11 minuti No Non riesco a tenere il cuore non è il massimo della vita più che altro che non riuscirò mai a caricarlo a sto colpo è una ram basata sul danno e l'abbiamo capito però mi servirebbe esatto questo ah non c'ho bombe cazzo non c'ho bombe non peggio ok ancora l'abbiamo preso devo riuscire a sciogliere i boss sì assolutamente non ci interessa curse of buio diciamo così perché solitamente ma porca traia mi è esploso di fianco ci metti troppo mi servono dei tirzap mi servono dei tirzap assolutamente ho un sacco d'hp ora quanto ci mette porca vacca schifo non c'è un'abbiamo non c'è un'abbiamo non c'è niente qua santo padre benedetto santissimo è mia quella che cosa a chi sparo a cosa sparo ma no vabbè morite tutti almeno un po' di range ma mi serve il tierzop a meno range anche se il range non è da disdegnare che è andiamo ancora a blu tutto quello che chiedevo incredibile onesto speedball ma porco non ci siamo anche se mi sta tenendo in vita non ci siamo tu scarico il mio danno vero? mi sape no lo si però forse si è cappato non ci siamo non ci siamo attivano il neo ma sai finché sono cuori rossi ancora curso of the maids non ci siamo non ci siamo non ci siamo ci siamo non me la far sbagliare ti prego non ci siamo non ci siamo cominciamo cominciamo non ci siamo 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 che siamo non ci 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 siamo